I peggio show Carabinieri, forze di polizia Questo è Luzlan Clan Antonio Bruna, sei l'amico Poi appena Poi ho appena scoperto che mi hai Stradito No, però Domi è in modo Sei molesto, no, sei molesto Sei molesto, sei molesto Me lo metti negli occhi, sei molesto Dai Domi, metti, lo metti Così, da così Quando c'è la frase? Ora Sì, perché dovresti essere già partito I peggio show Noi facciamo il prive Questo serve solo Aspetta, ti fa il primo piano cattivo Io non posso Sto a vedere Inocchio Rispetto per Inocchio Il bascattone Il tiramissuto di Beppe Situace Già pronto Quanto si sente? Sì Sì Vai bro Vai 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 Fra, fallo almeno un'altra volta Almeno una volta così Come? Vito Vito Vito